E' l'inizio dell'incontro Ora sotto Prima muoca, ti togli, tira, dai, dai Tira Non ascoltare, non guarda te Tira il metà guardia, eh Esci già, esci sinistra Lavora, esci Esci come attira Respira, rilassati Bravo Jack, lavoro così Rientra Bravo Occhio col braccio, eh Doni quel ginocchio Jack Fatelo passare in moto, doni quel ginocchio Però a ponte, però a rivaltelo E' su di me Jack, e' su di me Rientra Bravo, rientra con i ginocchi Bravo, rientra Dovremo arrivare Adesso che arriviamo Respira Sì, tranquillo Non c'è di entrare Viversi Rientra con i ginocchio Nassini Rientra con i gatti Rientra con i gatti Occhio! Occhio al braccio eh! Occhio a quel braccio lì eh! Occhio! Devi entrare! Ok, tu tieniti! Firi il braccio dentro sul suo braccio! Spingi e rientra col ginocchio! Tira su le gambe e tira su! Vai Jeff! Lavora te! Sotto! Siete voi con i cellulari? Con i cellulari? Sotto! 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 Sposta il ginocchio! Sposta il ginocchio! No! Vieni con il braccio destro sul tanzone! Sposta il tanzone! No! No no no! Togli! Togli! Sotto! Rientra, lavora sulla faccia. Rientra, lavora sulla faccia.